Arco! Vai! Vai! Fammela un po' sentisse! Ah! Stavo bloccato tutto! Però ho capito! Vediamo questa qua, dai! O no? Ecco qui! No, così! Oh, andata! Guarda che bel ragazzo! ecco il galopino ah lei è il gancho lei è il palo vediamo se mi saluta dice come andata bene come al solito ormai aspetta aspetta aspetta